a farne di un sol boccone del Pergo Crema, una compagine relegata nei bassi fondi della classifica, seppure in netta ripresa dopo gli innesti di Corti, ex Genoa e Parma, di De Giorgis, ex Triestina, Sampdoria e Cremonese, e Pelle, ex Regina e Cosenza. Già dopo due minuti il tiro di Mastini dal limite lambiva il palo alla destra dell'ottimo Bianchessi. I grigi insistevano nel cercare la via della rete e dal decimo solo la fortuna dell'estremo del Pergo Crema negava il giusto premio della rete a Corsi dopo uno scambio con Rinino, Bisoli e Mastini. Sulla respinta il tiro finale di Mastini risultava centrale e quindi facile preda. Al 27esimo la rete del vantaggio grigio. C'è un fallaccio su Rinino sul vertice destro, la punizione viene battuta alla perfezione da Mastini per la testa di Scarabelli, il quale anticipando tutti infila la rete del Pergo Crema, suggellando così la netta superiorità dimostrata. Si salva Merlo al sesto smanacciando un traversone insidioso di Corti. Verso il 20esimo di gioco è proprio Paolo Rossi a sciupare una facile occasione. Tre minuti più tardi è ancora Merlo a deviare sulla traversa una punizione di Venturato. Il Pergo Crema raggiunge il pareggio con un bolide di Venturato che da circa 25 metri infila Merlo, che vede la sfera all'ultimo momento senza riuscire a respingere.